L'obiettivo è quello di andare al dialogo con il governo per avere delle garanzie che questi fondi saranno investiti nel nostro territorio. Battaglia sì, ma attraverso il dialogo. 7 sindaci a Venezia, vertice trasversale anche se il centrodestra è in maggioranza nei capoluoghi, e alla fine il caso dei fondi congelati per il bando periferie sancisce un'alleanza e un appello diretto al governo. Nel Veneto il totale dei 99 interventi congelati ha un valore di 264,7 milioni di euro, spiegano, di cui 149,9 finanziati dal bando e 114,7 da cofinanziamenti pubblici e privati. Risorse che non possono essere messe a rischio non solo per le aspettative dei cittadini, ma anche per l'effetto volano nei confronti delle imprese locali. Abbiamo messo sul tavolo le varie progettualità delle singole città, è stato fatto un ragionamento generale, la cosa che è emersa è comunque l'atteggiamento propositivo, positivo di dialogo, la ricerca di un dialogo con il governo che alla fine dia semplicemente la conferma che questi fondi sono a disposizione anche se in questo momento congelati. Insomma, Mario Conte getta acqua sul fuoco delle polemiche, ribadendo quanto detto nei giorni scorsi dopo aver parlato con il vice ministro all'economia Garavaglia. Le opere non sono a rischio, noi come Treviso la progettazione proseguirà perché lo slittamento di 1 anno e mezzo non ci crea particolari problemi, quindi per quanto riguarda Treviso l'importante è avere la garanzia che questi fondi siano confermati. Siamo ancora in una fase preliminare di progettazione, alcuni progetti sono già esecutivi, altri sono in fase preliminare. I sindaci aprono un ponte di dialogo con il governo ma non sono disposti ad aspettare troppo, per questo c'è già in calendario un nuovo vertice, stavolta la presenza di un rappresentante del governo che ascolti le istanze dei primi cittadini. Ma Conte non vuol sentir parlare di tagli. Questo bando periferie è nato con dei vizi e purtroppo i nodi sono venuti al pettine proprio in questo momento e rischiano di penalizzare le città virtuose per l'ennesima volta. Però l'azione che ha fatto il governo ha delle fondamenta solide. Una spiegazione ribadita anche dal governatore Luca Zaia, con il quale Conte ha parlato prima del vertice a Venezia. Quello del congelamento dei fondi nasce da una sentenza della Corte Costituzionale. La sentenza della Corte è chiara, dice che ci sono problemi di coperture. Il governo ha fatto due cose, ha rimandato confermando il bando periferie, quindi i 96 progetti, ha rimandato l'esecutività al 2020 in maniera tale da mettere a posto le carte, e dall'altro però ha fatto una cosa intelligente, ha liberato l'avanzo d'amministrazione per quasi 8.000 comuni italiani, quindi se 100 dovranno aspettare un anno, a me sono concesso che fossero pronti subito, gli altri 7.500, 8.000 quelli che sono pronti a utilizzare il loro avanzo d'amministrazione.